Mille paparri di Rossi, evidente richiamo ad una amatissima canzone di Fabrizio D'Andrè e anche il titolo di una serata che sabato 4 maggio nella piazza di Monzambano allestiamo per concentrarci sulle canzoni contro la guerra ma soprattutto le canzoni per la pace intendendo la pace come qualcosa che non sia solo assenza di guerra ma qualcosa di attivo, di positivo sono canzoni di grandi cantautori da appunto D'Andrè, Tenko, Bennato, De Gregori, Alice, Paolo Conte, ICSI, Daniele Silvestri e testi ancora di Brecht, di Rodari, di Dario Fo, testi letti o cantati da una bella compagnia di artisti, siamo in sedici sul palco tutte voci femminili tranne la mia che racconterò qualcosa e dei bravissimi musicisti tra le tante cose che proponiamo in questa serata c'è una canzone inedito scritto da Marco Ongaro e Marco Pasetto dove non a caso nel ritornello si intrecciano un testo arabo e una musica popolare ebraica che in un momento storico come questo mi sembra un messaggio molto molto importante grazie a tutti grazie a tutti